A Zacinto, Ugo Foscolo Ne più mai toccherò le sacre sfondevo il mio corpo fanciulletto giacque. Zacinto mia, che te specchi nell'onde del greco mare, da cui vergine nacque venere, e fea quell'isole feconde col suo primo sorriso, onde non tacque. Le tue limpide nubi e le tue fronde, l'incito verso di colui che l'acque, canto a fatali, ed il diverso esilio per cui bello di fama e di sventura baciò la sua petrosa ita caolisse. Tu non altro che il canto avrai del figlio, o materna mia terra, a noi prescrisse il fato, il lacrimata sepoltura.